7. Non rubare A te, uomo civile datore di lavoro, che ti alzi ogni mattina e già pensi a come puoi giostrare per poter aumentare i profitti che vengono a ingrossare le tue tasche. E non ti curi affatto del povero operaio che da te aspetta un giorno di lavoro per poter dire che almeno in questo giorno anche egli ha guadagnato. Sì, a te, uomo civile, dici il comandamento. 7. Non rubare A te, sposo e padre di famiglia, che consideri tuo tutto ciò che desideri pigliare dalla fonte inesauribile dei cuori, dei tuoi cari congiunti. E non pensi che amare vuol dire donare sé agli altri, senza già mai pretendere degli altri ricambiare. Sì, a te, sposo e padre di famiglia, va il monito di quel comandamento che dice ad ogni uomo 7. Non rubare E a te, uomo avvezzo a calpestare la purezza di un bimbo che ti vede suo amico e non pensa tu possa approfittare dell'amicizia sua. A te, uomo crudo, che non credi nel Dio che ti ha creato, ma che un giorno vedrai anche per te arrivare una resa di cori. Sì, a te, uomo avvezzo a rubare L'innocenza del bimbo, invece il comandamento Settimo, non rubare